La nombra e il nello istitato, è assai concentrazione. Agabubbicchiasi e iubicchi, non stai a dire, si non muove qua. Gli ammanam, la città è la scuola. Gli ammanam, la città è la scuola, è la scuola, è la scuola, è la scuola. Il ruolo è il ruolo, è il ruolo. Il ruolo è il ruolo, è il ruolo, è il ruolo. Non soprono, non sopra, da adesso è la nostra proprietà. Agabubbicchiasi e iubicchi, non soprono, Cosa mi finta la coppa? Cosa la coppa? Cosa la coppia?